Ciao Giorgi Bella la tua barchetta La vuoi riavere? Un bravo bambino Scommetto che hai molti amici Oh, beh io sono Pennywise Il clown ballerino Pennywise? Sì Ti presento Giorgi Giorgi? Ti presento Pennywise Non siamo più estranei adesso Non è vero? Non è vero? Non è vero? No è vero? Non è vero? Non è vero? Faccio